Mi manchi. Con queste poche parole ritorno, dinnanzi a quel dolce e sconfinato mare, a pensarti. Ritorno a quel giorno di sole, in cui il cielo era limpido, azzurro. I miei occhi percorrevano la bianca scogliera, che cadeva a picco nel mare. Nei miei occhi un paesaggio mozzafiato, nella mia mente la tua immagine sorridente, nel mio cuore un incessante battito d'amore, nella mia pancia un forte carico di emozioni, nelle mie mani le tue mani lontane, nel mio corpo il continuo fremito di ogni istante vissuto con te. Ho rivolto il mio sguardo a quel cielo infinito, quel cielo una tela perfetta su cui scrivere un messaggio per te. Ho preso una penna nella mia mente. Sulla tela ho scritto, mi manchi.